La foto che stavamo aspettando è arrivata, Paola Barale e Raz Degan insieme a Ibiza. Che due si trovassero sulla stessa isola si sa già da qualche giorno, ma nell'uno nell'altro ha pubblicato sui social foto o video che li ritraeva insieme. Paola ha condiviso alcune foto di un suo shooting fotografico con tanto di hashtag cancelletto Ibiza, mentre Raz solamente il panorama e Isola hanno illuminato dalla luna. I due hanno vissuto una lunga storia d'amore, per oltre 12 anni, che è giunta capolinea nel 2015. Durante l'esperienza di Raz come naufrago nell'ultima edizione dell'Isola dei Famosi, conclusasi lo scorso aprile, però, si è tornati spesso a parlare del loro rapporto e dell'affetto che ancora li lega. Paola, infatti, è andata a trovare per qualche giorno in Honduras Raz. Durante quella settimana, i due hanno vissuto dei momenti molto intensi e romantici che hanno fatto sperare tutti i fan della coppia e del programma in un possibile ritorno di fiamma. Questo, purtroppo, dopo la fine della trasmissione e l'incoronazione di Deegan come vincitore dell'Isola, non è avvenuto. Adesso entrambi hanno dato il via alle loro vacanze, e guarda caso si trovano sulla stessa isola, meta molto gettonata dai VIP. La Barale, in questi giorni, è stata più volte paparazzata dal settimanale Chi e in alcuni scatti si vede Paola mentre prende il sole in topless con il suo fisico al top, a 50 anni, infatti, è in piena forma e sfoggia un decoltè tonico e sensuale. In un altro, invece, è stata finalmente beccata con il modello israeliano durante una passeggiata. Ma non finisce qui, perché sui rispettivi profili social è apparsa la foto dello stesso tramonto. Razza ha scritto come didascalia di un adoto che ritrae la barale di spalle intenta a guardare il sole. Possiamo capire noi stessi quando possiamo vedere noi stessi in qualcun altro come se non bastasse ha aggiunto come asta cancelletto amore senza confini. Lei invece, nella foto dello stesso tramonto ha scritto, ci sono tramonti e tramonti. Sembra proprio che il loro lungo e intenso amore, invece, non sia mai tramontato, sarà forse Ibiza l'isola giusta per farli rincontrare. Staremo a vedere l'estate è ancora lunga.